O popolo, agli ucci parlano di fresco perché vogliono partire alle stelle, ma noi il pesce fresco lo regaliamo sempre a prezzi stracciati, voi vivi, guarda il ca, 15,99 a chi, guarda il ca, guarda le parrucche, quello è sempre dei cucini di campagna, guarda che spettacolo, ma guarda che bambù, lo spettacolo stamattina, pesce per tutta l'Italia e per tutta la campagna. E prima di cominciare vogliamo ringraziare sempre il nostro amato popolo, guarda che spettacolo, guarda che spettacolo, guarda, riprendi, che parola rama, guarda, ma sollevo io, quanto ti passa, vieni, vieni con me, calamari freschi, freschi, no, 16, 18, 12, 99 a chi, guarda che spettacolo, soglia le vive, c'è, guarda qua, gotta qua, dice la chi, soglia le vive, seppa vive, 99, spornoccio vive, 3, cinque andrò buriali, guarda i madri locali, wow, devi… prendi gli occhi… vieni, Kellieli decorati, 12, 99 a chi, Sardegna originale, fratello, ma quando parliamo di Sardegna, parliamo di Sardegna, ora tu state 99 a chi che vieni con me diceva, ah se sei sempre venuto, spornoccio vivendo qua di 13,99 kg, guarda che spettacolo, vieni sopra, ti voglio mostrare una cosa, vieni con me, calamari locali, vivi, guarda, spettacolo, caccia spettacolo, il lamparello, 20 euro al chilo, calamari locali, seppia Sardegna originale, che spettacolo, guarda qua, che bellezza, vieni con me, a petano, otteniamo tutto quanto, vieni a prestito, 13,99 kg, viva caccia, guarda, calamari freschi, 12, gambe rosse, mamma mia che spettacolo, spiega le richie, polpi Sardegna, ricciolo 7 euro, spiega le grandi, polpi vivi, 7,99 kg, che si muovono ancora, 20, 12, adesso in tre, la forma va, uno, 12, scappi 7,99, pescadici 10, seppia 7,99, qua, ombrini, vado a stare sui piedi progetti, vado a che spettacolo, 10,99, baranza 3,99, totanetti, calamari 7,99 kg, gamberoni 8 euro, gamberi 5 euro, orate, cocci, polipetti, sambure, pesce spada, alice, pepini, vado a che spettacolo, vado a che spettacolo, vado a e tutti i giorni, sembra a sti sta sol simultaneously, vado a frutta, come al giorno, vado a sti stai sbocchi, vai, vento, guarda, vado a fake flight, ciao fottizioni, cacci, salva e pronto, vai, faccio fottimazione, che spettacolo, vado, patronica 4 euro, punk, si alza e io mi ripasso un abbraccio forte da robin hope, vi aspetiamo, pesce a tutta l'italiana, un bacio ever, voi. Qui paurelli. Chiacomo. grazie